L'unico senso, l'unico senso non è nel quando, nel dove, penso, nel cuore, un tormento che non dimentico, quando non hai più parole per dire, quando un nodo in gola che stringe il fiato, guardando su nel cielo, pensando a cos'è giusto o sbagliato, semente o cuore, cosa più va ascoltato. Chiedo di ogni passo al destino dove sia indirizzato. Tutto ho sempre valorizzato, ma c'è sempre qualcosa di sbagliato. Sbagliando ho imparato. Mi distendo in un prato verde di speranza, a guardare le stelle. Brillano come sorelle, consigliano e non sto a crederle. Vederle mi basta per essere felice, ma ascoltare il valore interiore di quello che ho dentro e nessuno può comprendere. L'unico volere che nessuno può capire, nessuno può sentire, nessuno può vedere. Se potesse il mare, nello sfogo delle sue onde, anch'esso inizierebbe inizierebbe a tacere. Dove finisce il rumore, inizia la speranza che vorrei mai finisse in sostanza e la vita ancora. Tre pensieri e i dolori nella mia stanza mi rendono stanca, ma mai stanca di amare il motivo per cui continuare a remare mentre il mare si calma. Ad ogni onda feroce si placa, proseguo con sensibilità e audacia, di natura e mai ubriaca. Poesia di Stella Chiavaroli